Aspetti, aspetti Posso prendere un attimo la bicicletta? Faccio la chiusura dello speciale, te la rendo subito Così faccio il furbo Faccio il furbo E per me è un po' alta, vabbè, ma la tengo in mano, la tengo in mano Va bene, va bene Grazie Aspetta, da che parte? Così siamo contro luce però Vai Natura, cultura, salute e arte La pista ciclabile Giacomo Puccini sarà questo e molto altro Il nostro speciale termina qui, abbiamo visto le immagini E invogliati da questa corsa ciclistica ci mettiamo anche noi adesso a pedalare sulla pista appena inaugurata Grazie per averci seguito e naturalmente ci vediamo come sempre su questi schermi Sotto questo sole è bello pedalare, sì Ma c'è da sudare Sotto questo sole è rossi gonfiatone E anche da bere Sotto questo sole è bello pedalare, sì Ma c'è da sudare Sotto questo sole è... Sotto questo sole è un po' di più Sotto questo sole è un po' di più